La fontana che vedete alle mie spalle è davvero particolare e curiosa. Venne fatta costruire nel 1559 e una volta ogni 16 mesi, in onore del nuovo podestà, spillava vino rosso e vino bianco. Non fatevi ingannare dal nome né dalle sembianze. E secondo le ricostruzioni non c'era nulla di allusivo nelle feste e nelle celebrazioni dell'epoca. E in più il nome utilizzato per questa fontana era il nome medico, era nome comune. Questa è soltanto però una copia recente, perché la copia originale era stata perduta. Ora è stata ritrovata, anche se pesantemente danneggiata dalle truppe di Napoleone. È bello ricordarlo, questa statua non si trovava a Treviso, questa statua rappresentava Treviso.